La Lega sono io, perché sono stanco di vedere uno Stato che toglie i soldi ai comuni e impone ai sindaci di fare gli esattori fiscali. La Lega sono io, perché sono stufo di pagare le tasse per mantenere uno Stato di parassiti e burocrati che ci dissangua con le tasse più alte del mondo. È giusto chiudere le prefetture e tutti i carrozzoni statali inutili, spreconi e mangio assolto. La Lega sono io. La Lega sono io. La Lega sono io.